Musica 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 Grazie a tutti. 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 Marco, chiudi il collo. Cerca di uscita con la mezza. Chiudi il collo. Chiudi il collo. Chiudi Marco e non e e e e e e e e e Cerca di espirare la testa, dai! Strinci! Fai pressione col corpo, dai, con la spalla. Strinci, Marco. Cerca di uscire. Respira, respira. Dai, dai, resisti. Resiste, resisti. Vai, respira. Stenditi a piedi più. Stenditi a piedi più. Stenditi a piedi più. Stenditi a piedi più. Basta! Lavora, Lasko, lavora! Dai, dai, dai! Lavora, lavora, lavora! Stenditi, vai, atto! Chiudi, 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 chiudi la, chiudi la! Dai, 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 fira! Stira, Marco, dai! Stenditi a piedi più. Stenditi a piedi più. Bravo, Marco. Bravo, Marco. Stenditi a piedi più. Stenditi a piedi più. Dai, dai, Marco, cinocchi, forza, destra. Non ferrarti i pantaloncini, eh. Attenzione ai coppi bassi. Mettila, Marco, mettila. Vai in ginocchia, vai, corta in ginocchia. Dai, Marco, che è che? Vai con l'acqua e colpia che altro, eh. Occhio, la mano dietro, Marco. Staccati, cercati staccati, eh. Venga, lega bene col braccio, l'acqua. Non so, metti il braccio dietro. Occhio, Marco, occhio. Tranquilo, Marco. Anche, molto forte con il ginocchio. Staccati, staccati! No, no, vai, no! Adesso! Vai, vai, non! Vieni, vieni! Vieni, vieni, scusa! Vieni, vieni! Ma hai ragione? Ma, vieni. Le gambe! Tira, no! Tira, no! Non smentassi! Tira, no! Non ne vuole Cotti, Marco, forza! Vai! Tira, Marco, tira! Marco, tira! troppo a più dai tira Marco tira accettate Marco dai Marco Marco mi ricoverà Sanetti mi ricoverà in mia posizione gira gira su lui gira Marco gira non ha niente Marco gira gira vai a fare due campe vai su Marco Marco vai a fare due campe eppure questo è il tuo vai tranquillo spira piano vai Marco Sani non ti fa passare bravo buona Marco Marco cercate di salire stacca il colore vai sulla schiena gira Marco gira piano piano bravo stacca il colore bravo stacca il colore stacca il colore non c'è chi è giro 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 stacca il colore stacca il colore stacca la colore metti lui sulla difensiva Marco, gira sulla schiera continua a girare continua a girare Marco bravo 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 Dai, subito 방o. Dai, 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 dai. Ti sei, Marto? Tieni lato. Che Hispani? vai bravissimo vai ancora con quello dai bravo bravo bravissimo bravo bravo colpici dai Marco prova anche a un altro lato colpici le mani finisci le mani finisci le mani libra il corpo bravissimo adesso colpisci anche col braccio sinistro al fecato Marco lavora sali con le donne sali con le gambe tirano a te colpisci al peco con la sinistra con un altro braccio vai Marco stai a vincere Marco lascia sui braccio passati sui braccio sotto un braccio Marco dai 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 due mani forza due mani due mani vai vai perché riuscite sali con le gambe sali con le gambe non mi rossi respira respira vai vai tirala espirala vai bravissima vieni là Marco Zanetti non fai passare più quel braccio colpisci non fai passare quel braccio spostaglielo spostaglielo e colpisci duro bravo basta basta senza fretta sali in volta caccia l'altra gamba guarda c'è pericolentare forza senza fretta perfetto dai tieni la posizione stai a vantaggio hai vinto tieni se puoi provare alzare se puoi colpire colpisci vai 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 senza fretta tieni la posizione tiri non ci piace metti il blocco metti il blocco metti il blocco colpisci vai colpisci vai ottimo prova prova bellissimo tieni la Marco tieni la sotto non vado ?. Avanti insieme прicò bene bene guardia Inanzione Anion 3027 vince Gianluo Rosso Marco calle als madre portafé dà andate Marco gr subsidi Grazie a tutti.